Le buone nove dedica al nipotino Paolo questa poesia Ghirlanda Ghirlanda le tue piccole braccia arcobaleno di rose sposate dal sole Le tue mani impazienti goccioline di ruggiata fresche splendenti al mattino della vita Le tue dita di zucchero mignon dai teneri sapori stupite dal tuo gusto curioso Il tuo sguardo innocente, stella caduta nel firmamento delle sorprese Il tuo sorriso che irrompe cascata d'allegria dalle verdi colline dei giochi bambini La tua corsa gioiosa, i tuoi gridolini d'argento vivo Luce nel buio di quando non ci sei E mi mancano I pianti Le risa Fronde odorose Fronde della Ghirlanda di te Fiore sbocciato intorno al mio cuore Vecchio Solitario A mio nipote Paolo Con tutto Con tutto Il mio Grande Amore 어 Po